Lo stanzino in fondo allo spogliatoio è detto delle seghe, affisse a tre pareti foto di donne dalla vagina glabra, nell'altra il manifesto di una vacca che svela con differenti colori i suoi tagli prelibati. La mia pelle è ripulita e triste, il cuore glabro, il colorito bluastro. Bene, io sono quello che stabilisce la commestibilità dei vostri miasmatici cibi. Dove nasconderà le lacrime? Se la domanda pende sul cranio sfondato di un puledro, sfumo affannando versi subendo animali e cose. La carne morta rivive nella sua grande miseria col vento che riporta gli odori a un ordine sparso. La carne morta è ricamata da quelle sinuose presenze che gli altri chiamano larve. È fuggito un toro nero. Erra sul cavalcavia, impaurendo il traffico, lo rincorriamo, impugnando coltelli, bastoni elettrici e birre. Corre, si ferma, torna, arrivano i carabinieri coi mitra, ora è steso su un velo d'erba e sussurra qualcosa alle mosche. Quando hanno tolto la luce, la morte si è ricomposta per apparire subito dopo più nitida, più vergine. Un lungo insopportabile ritardo, poi il rumore dei camion, le urla degli autisti, le ultime preghiere delle bestie. Ricomincia la vita, appaiono le forche, le pistole, le falze, i coltelli. Nella stanza d'attesa un vitellone chiazzato e una tornita a manzarda avranno ancora la notte per annusarsi promesse da domani eterne. Dalla vasca d'acqua bollente emerge un enorme maiale, bianco come uno spettro, che oscilla impudico fino a quando dal finestrone il sole accende quintali di luce. A qualche centinaio di metri, passata la forma fresca del prato e dopo case dagli occhi spenti, si trova il cimitero degli umani, dove c'è carne che non sfama. È venerdì santo, ma senza la primaverile viandanza, già prodiga di resurrezioni, il sangue ancora ghiaccia, riempiendo i fiati di bagliori e le bestie sono troppo pesanti per scendere dalla croce. Qualcuno si chiede se io ami, se durante il giorno cerco o risolvo, se almeno vedo. Quando guardano le mie labbra o le mie mani e più maliziosamente giù fra le cosce sento sul corpo le domande che mi attraversano come una forca farebbe con la paglia. Se faccio sanguinare il vento, se trasformo le foglie fredde in involtini di carne, se i cavalli bianchi del mio rinascimento sono esposti sul bancone di una macelleria, non rinuncia alla mia umanità, come voi del resto. Queste erano alcune poesie tratte da Macello di Ivano Ferrari, edito nel 2004 da Einaudi. Ivano Ferrari è nato a Mantova nel 1948 ed è morto a Mantova nel 2022. Dopo aver pubblicato A forma d'errore per il piccolo editore Forum nel 1986, ha partecipato all'antologia Nuovi Poeti Italiani, prima di dare alle stampe La franca sostanza del degrado nel 1999 per Einaudi. Successivamente sono apparse altre tre raccolte diversi, delle quali La morte moglie ha vinto il premio Giovanni Pascoli nel 2014. È stato dipendente comunale per gran parte della sua vita lavorativa, prima in veste di operaio al macello comunale e successivamente custode a Palazzo Te di Mantova. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixti.